E per concludere questi ultimi video da me narrati. Riflessioni Il mondo è piccolo se lo vedi con l'aggiustamento. Vota Piero lo spazzino 13 Volere potere Tra politici non c'è serietà di potere. Prima o poi finiscono tutti a tacere. E subentro io Nel loro potere Piero lo spazzino PPQ Poeta Naif Salentino Cordialità Poeta Naif Salentino Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Vota Piero Luspazzino, 13, volere e potere. Tra politici non c'è serietà di potere, prima o poi finiscono tutti a tacere. E subentro io nel loro potere. Piero Luspazzino, PPQ, poeta naif salentino. Cordialità.